Allora, questo è l'approfondimento del TG, diciamo un appendice al nostro telegiornale, su un argomento di cui si discute molto in quest'ultimo periodo e chi segue i nostri telegiornali avrà avuto modo di ascoltare la voce di protesta della gente, dei cittadini, quelli che noi, verso i quali noi siamo molto attenti e siamo vicini a loro. Il problema è molto serio e riguarda il tumore della mammella. Che cosa sta accadendo in Calabria? Faremo una serie di, facciamo un piccolo excursus anche storico, oggi approfittando della presenza di due ospiti, due medici che stimo tanto, uno è Francesco Mollo, che è qui, l'altro è Gianfranco Filippelli, primario del reparto di oncologia all'ospedale di Paola. Gianfranco Filippelli ha anche un ruolo poi all'interno del sistema organizzativo regionale per quanto riguarda la sanità, quindi ci può illustrare che cosa sta accadendo, partendo proprio da questi breast unit, no? Che sono state messe in piedi lo scorso anno, nel mese di luglio, se la memoria non mi inganna, ma che a tutt'oggi presentano tante e tante criticità. E poi le strutture accreditate, che non possono più svolgere il lavoro che svolgevano fino a poco tempo fa, con le proteste naturalmente dei cittadini, gli ammalati, che hanno perso il loro punto di riferimento, devono peregrinare per la Calabria alla ricerca di una, di una postazione capace di ascoltarli e di risolvere il loro problema. Partiamo da te, Gianfranco. Che cosa sta accadendo? Ma tutto parte dal decreto commissariale numero 100 che ha istituito, oltre alla rete oncologica calabrese, ha istituito le breast unit, che come dice la parola breast mammella in inglese, unità di cura della mammella, cioè la presa in carico globale della paziente, dalla diagnosi ai trattamenti, al follow-up e tutto il resto. È stato un momento, diciamo, politico che segue un po' le linee guida del Ministero, ma le linee guida sono degli strumenti un po' freddi, che non si calano magari a tutte le realtà. Linee guida che possono valere molto bene per, ad esempio, in Lombardia, ma poi in Calabria magari non possono essere in una realtà adeguati. diversa. Certo. E quindi che cosa c'è scritto in questo decreto 100? Che tutta l'attività per quanto riguarda la cura del tumore della mammella deve essere concentrata solo nelle breast unit che saranno istituite, che sono istituite, che stanno già lavorando presso i grossi ospedali, gli hub. E questo teoricamente è una notizia assolutamente condivisibile, per carità, perché l'ospedale di Cosenza, le due breast unit di Catanzaro, quindi Mater Domini e Pugliese Ciaccio e Reggio Calabria, sono sicuramente dei punti di riferimento di assoluta certezza per quanto riguarda l'approccio per il tumore della mammella, però non riescono a dare una complessiva risposta a tutte le pazienti. Ahimè, in tempo di Covid abbiamo assistito a qualcosa di assolutamente grave. C'è una lista d'attesa di oltre 100 persone con diagnosi già fatta di tumore della mammella. Che non possono curarsi. Che non sì, sanno ma che dove... non potevano essere operate. Operate, ma c'è gente che non si è potuta non potevano curare. essere, quindi con la diagnosi già fatta, però non potevano essere operate. A Cosenza in particolare la breast unit, che già è operativa con dei professionisti di altissimo livello, riesce ad avere pochi accessi alle sale operatorie e quindi questo fa sì che tutta la problematica come si risolve? Che le persone pigliano la valigia e vanno fuori e quindi va ad aumentare l'immigrazione sanitaria. Un certo sollievo, diciamo, a questa situazione in Calabria complessivamente, ma soprattutto anche nella provincia di Cosenza, che è la provincia più grande, la davano delle strutture private convenzionate. Abbiamo qui il dottor Mollo, che è uno dei medici forse più bravi, che opera sulla mammella in provincia di Cosenza e in Calabria, e loro
facevano un'attività che era di estremo gradimento da parte delle pazienti. Abbiamo visto tutte anche, e ti faccio i miei complimenti, anche tutta l'adesione di tante persone che seguivano e apprezzavano l'opera di professionisti come il dottor Mollo, ma come ad esempio c'è anche il dottor Abbonante a Villa del Sole, ma c'è una grossa struttura a Crotone, il Marrelli Hospital, dove si fa molta senologia, c'è il Policlinico che è un'altra struttura privata accreditata a Reggio Calabria, dove tanti posti che riuscivano quindi a intercettare pazienti che poi rimandavano alle strutture pubbliche per le cure che si fanno dopo l'intervento chirurgico. Ecco, questo decreto ha messo un po' lo scompiglio su questa situazione, negando di fatto a tutte le strutture private di prendere in carico pazienti con tumore della mammella. E questo, secondo me, doveva essere un fatto sì che doveva obbedire alle linee guida ministeriali, però doveva essere maggiormente condiviso con la politica, quindi col Dipartimento Salute e ovviamente, secondo me, su un tavolo un po' più allargato anche con gli erogatori che davano questo tipo di servizio. E questo è mancato e quindi si è creata questa discrepanza grave. Potevano anche ascoltare le associazioni di ammalati. Questo no? che si doveva fare un tavolo di concertazione. Perché poi noi possiamo fare tutte le più belle, meravigliose organizzazioni che vogliamo, ma se poi non intervengono, non sostengono, non aiutano, non sono accanto alla persona che soffre, cioè abbiamo commesso un errore, si va incontro ad un fallimento. Tra un po' vi farò vedere una protesta che c'è stata stamattina di un'associazione proprio che lamenta questa difficoltà. Dice sì, noi abbiamo salutato queste breast unit con una grande, no? Dice, finalmente si riorganizza la rete in Calabria, salvo poi constatare che a distanza di tempo, cioè dallo scorso mese di luglio, quando sono entrate in funzione, non garantiscono e non danno risposte agli ammalati. Francesco Mollo, nei giorni scorsi noi abbiamo registrato e mandato in onda all'interno dei nostri telegiornali una protesta di persone, di donne ammalate che hanno voluto testimoniare il loro disagio e l'hanno fatto proprio davanti, proprio dalla struttura dove tu lavori. Proprio per dire, noi avevamo questo punto di riferimento, adesso non ce l'abbiamo più. Che dobbiamo fare? Dobbiamo andarcene fuori? Non abbiamo i soldi per affrontare i viaggi e per curarci. E allora dobbiamo morire? Allora, intanto mi fa piacere aver ascoltato un uomo di esperienza e di cultura sulla materia, il quale penso ha delineato nei minimi dettagli la situazione e ha anche delineato, se abbiamo ascoltato bene le sue parole, il sistema che vige in Calabria. Il sistema calabrese al momento ha necessità di una rete oncologica che non è dettata solamente dal singolo intervento o dal singolo problema, ma è dettato da un'intera rete che si accomuna per poter poi gestire una paziente e così anche le altre. Cioè, la domanda che deve insorgere prima di creare o sparare a zero sulla quantità di interventi e magari non facendo parte anche la qualità di come si svolgono le attività in una struttura benché pubblica, benché privata, ma che ci si potrebbe organizzare benissimo, questo non è avvenuto, perché nel momento in cui è avvenuto un taglio netto su una struttura per agevolare naturalmente il pubblico, che è necessario perché la struttura privata non è che lavora solo privatamente, è un sistema convenzionato che dà un servizio di aiuto e di assistenza. Il problema che si viene a creare ora cos'è? Ora è che naturalmente già c'era un affollamento nelle strutture create, naturalmente ora ci sarà un ulteriore affollamento che le risposte potrebbero essere migliori, ma che in realtà poi alla fine possono peccare e purtroppo possono anche peccare in errori. Vi voglio sottoporre queste testimonianze che abbiamo registrato stamattina a Catanzaro. La regia può mandarle in onda.
che noi il 14 luglio scorso eravamo qui di nuovo a chiedere che in Calabria si individuassero le breast unit, ovvero i centri di senologia, che sono quelli che essendo multispecializzati, quindi multidisciplinari, hanno il compito di prendere in carico la donna dal momento della diagnosi fino ai follow-up e nel caso del cancro seno metastatico di seguirle fino per tutta la vita. Quindi per noi è doppiamente importante. Quel 14 luglio, a distanza poi di qualche settimana, abbiamo ottenuto un DCM che diceva, il 100, che diceva che erano state individuate in Calabria 4 breast unit, una a Catanzaro con il Pugliese Giaccio, una a Reggio Calabria, una a Cosenza e una a Germaneto, quindi al Policlinico Universitario Mater Domini, e quindi sono state individuate. Oggi cosa siamo venuti a fare qui? Non solo a commemorare questa giornata, perché è una giornata fondamentale, ma siamo venuti a chiedere alla Regione, alle istituzioni, una volta individuate le breast unit, di mettere in condizioni di poter lavorare, di poter essere operative su tutti i fronti. Alcune di loro si stanno già organizzando, qualcun altro invece è un po' indietro perché ancora i management delle aziende non si sono determinati a dare loro tutto quello che può servire perché questi professionisti che stanno all'interno possano lavorare al meglio e quindi dare garanzia alle donne. Ecco, questa era la testimonianza. Gianfranco Filippelli, rispondi tu? Sì, queste proteste ne abbiamo registrato tantissime anche su Cosenza, proprio che mettono il dito nella piaga. È necessario appunto che questi centri di senologia decollino nel pubblico, ma ovviamente la collaborazione con i privati ci deve essere per quello che è la realtà calabrese. Voglio stressare il concetto che appunto ad oggi, almeno per quanto riguarda l'ospedale di Cosenza, non si riesce a dare risposta a tutte le pazienti e sono tantissime le donne con tumore della mammella che ogni anno purtroppo ci sono. Si calcola mediamente 500 donne, eppure se si vedono i numeri, perché purtroppo poi in queste cose in Calabria valgono che numeri abbiamo in Calabria? Appunto, sono attese circa 500 diagnosi di tumore della mammella all'anno. Se andiamo a vedere i numeri che fa la breast unit di Cosenza, sono purtroppo, ahimè, molto bassi, oscilla sui 70 casi, 70, 80, quando poi i criteri minimi per poter essere riconosciuti breast unit, come ad esempio anche i parti nei reparti di ginecologia, i numeri minimi di tumore della mammella trattati devono essere almeno 150. Quindi capite com'è difficile poter lavorare con queste cose. Quindi secondo me varrebbe la pena del concetto che l'unione fa la forza. In Calabria un po' dovremmo, il modello che personalmente ho in mente è un'integrazione piena fra quelle che sono le risorse del pubblico con quello che può dare il privato. Devo riconoscere che io lavoro nel pubblico, faccio il primario di oncologia e tutte le strutture private della nostra provincia poi alla fine si avvalgono nella nostra opera come oncologi per le cure successive. Quindi diciamo, secondo me il modello migliore era quello di un'integrazione completa per quanto riguarda tutte le attività per l'intervento chirurgico. Un mix di più esperienze, no? Un mix di più esperienze in modo tale da avere... Perché come giustamente la signora ha fatto vedere nell'opuscolo che è stato fatto vedere durante le vostre riprese, la breast unit è un team multidisciplinare, c'è il chirurgo, c'è il radiologo, c'è l'anatomopatologo, c'è lo psicologo, c'è il genetista e tante altre figure che devono lavorare insieme. Secondo me, è una mia personale idea che ho trasmesso anche a chi di competenza, però le strutture private potevano in questo momento storico creare dei percorsi e delle integrazioni fra pubblico e privato che potevano ovviare a questa situazione, sempre questo per il bene delle pazienti, per cercare di limitare questo odioso fenomeno dell'emigrazione sanitaria che purtroppo oggi con queste
con questi decreti sta aumentando. Cioè favorito, invece di drenarlo. E questo è molto triste. Abbiamo seguito tutto il caso della signora che ha scritto al generale Cotticelli, il commissario della sanità calabrese. È stato un dramma, perché poi alla fine, nonostante abbiamo cercato di fare di tutto per trattenerla in Calabria, la signora ha deciso di andarsene poi in una grossa istituzione di Roma. E sicuramente questo è un fallimento. È una sconfitta per tutto il sistema. È un fallimento per tutto il sistema. Mollo, però adesso, come dire, i pazienti che hai curato in questo periodo, che stavano in cura da te in questo periodo, che avevano trovato in te un punto di riferimento, oggi che cosa succede? Ci stiamo organizzando. Non abbiamo altre risposte se non quelle di metterci a disposizione e cercare di vedere come fare, anche perché il concetto è giusto del centro di senologia. È altresì giusto, come è stato appena visto anche nella manifestazione, che la donna sia assistita. Quindi l'assistenza rientra nella unità di senologia, che purtroppo al momento è un po' sfasata o affollata solamente in alcuni posti. La cosa che un po' dispiace è quella che poi alla fine è una guerra tra poveri, perché sostanzialmente poi il sistema... Perché la chiami guerra tra poveri? Ma non vedo... Allora, se noi parliamo di unità di senologia, che senso ha che tu dai la possibilità a una donna, dopo che ha fatto un percorso oncologico, diagnostico, terapeutico iniziale, a usufruire di una chirurgia a Roma? Cioè, dov'è la continuità e la coordinazione del lavoro compiuto e dell'assistenza? Poi la donna ritorna qui e automaticamente deve essere poi assistita da chi è in sede. Cioè, quindi non riprende il lavoro in modo del tutto bonario, ma va bene, il volontariato ormai lo facciamo da anni, quindi non è questo il problema. Il problema è che se di coordinazione si parla e se di breast unit si parla, dovrebbero essere fatte fronte anche la differenza della qualità che ci può stare in una paziente che si va a operare fuori e dopo 3 giorni ritorna in Calabria. Quindi andiamo a vedere un po' la qualità di quello che si è fatto in un percorso di una donna che è stata gestita nel pubblico, nel privato convenzionato e nella coordinazione tra noi. Magari io posso parlare della mia struttura e l'unità operativa di oncologia di Paola, che credo abbia come numeri abbastanza per poter... Facciamo il nome della tua struttura, cioè dove tu presti tuo servizio, insomma, lo possiamo dire, non è la fine del mondo. Il servizio che c'era fino al 15 luglio era un servizio di senologia integrato in una chirurgia che si chiama, era la struttura, l'ex Madonnina, che attualmente i proprietari sono i Greco, l'ospedale riuniti Greco, così è la denominazione, i quali hanno investito sia sulla diagnosi, sia sull'interventistica e sia sul proseguo oncologico post o pre-operatorio. Naturalmente il servizio oncologico e altri servizi come la radioterapia e questi 2 servizi naturalmente erano bonari con l'attività ospedaliera. Nel nostro caso noi ci siamo rivolti sempre al territorio perché avevamo un coordinamento già iniziale e quant'altro, quindi il coordinamento c'è stato, è mancata l'istituzionalità. L'istituzionalità, Cioè il mancato riconoscimento, voglio dire. Penso di sì, perché sostanzialmente il riconoscimento poteva anche in qualche modo rallentare quello che è stata una sferzata politica sull'area clinica e medica e chirurgica senologica, perché avrei forse potuto accogliere un rallentamento fino a quando c'era un'integrazione o una risposta più congrua ai confronti della paziente. Non penso che tu crei un decreto
chiudi e poi la paziente va in una struttura dove già c'è affollamento. Dici, poi sono fatti tuoi alla paziente. In pratica sì. Gianfranco Filippelli dirige il reparto di oncologia dell'ospedale di Paola, che è unanimemente riconosciuto come una sorta di centro di eccellenza, lavora da tempo. Quanti sono attualmente i pazienti in cura al centro di Paola? Ma Non sono pochi. ahimè, per questa Purtroppo. etichetta che ci fa piacere di centro di eccellenza, ovviamente paghiamo uno scotto, fra virgolette, notevole. Noi abbiamo chiuso il 2019 con oltre 36.000 prestazioni di oncologia per pazienti che venivano da tutta la provincia di Cosenza, ma da tutta la Calabria. E questi sono numeri importantissimi. Ad esempio, solo noi come reparto gestiamo circa 280 casi di tumore della mammella, quindi ben oltre i criteri della Breast Unit, quindi teoricamente potevamo essere noi un centro di riferimento per il tumore della mammella. Quello che purtroppo manca in questa regione è questa azione di coordinamento. Scusa un attimo, perché scrive Sergio Abbonante, il quale mi dice precisate per favore che il privato puro non esiste. Esiste il convenzionato, che è un pubblico controllato. Lo abbiamo detto. Abbiamo sottolineato. Sì. Naturalmente se Abbonante vuole intervenire può farlo direttamente, può telefonare e viene inserito nel circuito della discussione. Prego Gianfranco, stavi ultimando. Questo. Quindi la mia opinione è che in Regione Calabria, che soffre sicuramente per questo stato commissariale, soffre per una mancata integrazione fra la struttura commissariale e la dirigenza del Dipartimento Salute, soffre per una mancanza di collegamenti con la politica e soprattutto soffre per un'assenza quasi totale di integrazione col mondo scientifico, col mondo medico, con le associazioni, con le società specialistiche, e quindi c'è tanto da fare e se non cambia l'atteggiamento, secondo me in Calabria c'è ben poco da sperare. Addirittura. E che speranza diamo alle persone che aspettano, alle persone che vogliono, come dire, in questo momento stanno attraversando questo momento buio della malattia? Perché bisogna dare una speranza, bisogna che il malato in quel momento, oltre all'aspetto, come dire, specifico delle cure relative al tipo di patologia, anche dal punto di vista psicologico deve sentirsi il malato tutelato, garantito da un centro, perché poi si crea un rapporto anche di grande feeling, di fiducia e di stima verso il professionista che l'ha in cura. Se una persona è in cura a un centro X per un tot numero di mesi, poi a quel punto, secondo questa nuova disposizione, dice non c'è più, lì non puoi andarci più, devi andare da un'altra parte, quindi deve ricominciare. Pensiamo al trauma che vive una paziente. Non è giusto questo tipo di atteggiamento, perché il paziente innanzitutto è una persona, non è un numero. Non si può immaginare più la sanità sulla base del quantitativo di interventi che si fanno al mese o all'anno. Per esempio, tu ne fai 1000, allora tu sei accreditato, tu ne fai 10, non ti accredito, tu ne fai 50. In un ragionamento ragionieristico di costi ci sta, ma allora a quel punto il paziente non è più trattato come paziente o come essere umano, ma entra a far parte di un conteggio complessivo che poi mira alla distribuzione nelle varie strutture. Non è il massimo, diciamo, della sanità, no? Dobbiamo anche mettere in conto che in tutta questa situazione ci può stare l'errore. L'errore che potrebbe essere anche un errore che non è nei canoni per cui si deve istituire una unità di senologia per come è decantato. Quindi naturalmente i percorsi vanno fatti, vanno gestiti, non esiste più una singola persona che gestisce
la paziente, esiste un gruppo, ma che siano fatti, noi credo che ognuno di noi vuole un gruppo per poter centrare l'obiettivo, vuole lavorare in gruppo, non credo che siamo singole persone che vogliono eccellere nel proprio lavoro, ma siamo persone umili dove fondamentalmente ci deve essere uno spazio e una piazza dove scientificamente i ponti possono unirsi e fare quello che è poi e ottenere quello che poi è l'obiettivo principale, la cura, cercando anche la guarigione nel più possibile dei casi che può ad oggi avvenire. Mando la pubblicità, torniamo tra poco, rimanete con noi. Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app. Allora, torniamo in studio, stiamo appunto affrontando l'argomento legato al Breast Unit e a quello che hanno dato al territorio calabrese dal giorno della loro istituzione. Al momento mi pare che i numeri non siano straordinariamente, no? Che dice? Sì, diciamo che solo nell'area di Catanzaro si hanno numeri un po' più importanti, perché tra l'altro lì ci sono due breast unit che diventerà un'unica breast unit dopo la fusione fra azienda universitaria e azienda ospedaliera, per cui diciamo nel centro della Calabria c'è una fluidità maggiore. Le carenze sono sia su Cosenza che su Reggio, quindi è lì che secondo me si deve lavorare e si deve trovare una soluzione che sia la più pragmatica possibile, non pensare a linee guida o altri artefatti e decreti. Bisogna lavorare su quello che realmente c'è nel pubblico e nel privato. Io per mia formazione guardo sempre al modello lombardo, che magari per il Covid non è stato proprio eccellente, però per quanto riguarda l'oncologia è un modello di riferimento assoluto. E lì in Lombardia è il massimo dell'integrazione fra sistema pubblico e sistema privato. Si creano dei percorsi unici di integrazione fra le migliori professionalità ed è questo che vabbè, il modello lombardo però ha privilegiato il privato. Però sì, ma però c'è un'integrazione assoluta. È stata una scelta strategica proprio però in Lombardia lombarda, insistono anche delle grossissime realtà pubbliche, una per tutte l'Istituto Nazionale dei Tumori, per quanto riguarda l'oncologia, e quindi che ha dato poi professionisti a tutte le strutture private. Bisogna, secondo me, trarre un insegnamento da questo modello. Sì, voglio capire adesso, Francesco Mollo, ma i pazienti che hai avuto in cura fino a poco tempo fa, adesso? I pazienti stanno facendo follow-up oncologico, il follow-up chirurgico naturalmente viene fatto sotto indicazione poi degli oncologi. I pazienti operati che sono passato tempo devono solamente eseguire delle indagini radiologiche di primo livello e poi sotto stretto controllo oncologico. Quindi purtroppo l'ospedale di Paolo è molto affollato per quanto ci riguarda e quindi noi siamo un po' fortunati sotto questo punto di vista. Lo vogliamo vedere il servizio proprio che abbiamo mandato in onda qualche tempo fa, proprio la protesta dei pazienti davanti alla clinica Madonnina? Lo possiamo vedere, per favore? Queste donne stanno affrontando la battaglia contro il tumore al seno. A Cosenza hanno trovato importanti risposte nella clinica privata La Madonnina, affrontando un percorso diagnostico, terapeutico, assistenziale e chirurgico. Ma adesso il decreto del commissario Cotticelli vieta le prestazioni chirurgiche per il trattamento del tumore alla mammella in tutte le strutture che non rientrano nella rete oncologica regionale e quindi negli ospedali privati convenzionati. Loro però non ci stanno, protestano per rivendicare
rivendicare il loro diritto di scegliere dove operarsi. Noi siamo qui per protestare civilmente e ripristinare quello che noi avevamo, perché noi abbiamo avuto tanto, abbiamo ancora bisogno e vogliamo anche che chi dopo di noi in Calabria avrà un problema tipo il nostro deve poter godere di questa grande risorsa, di questa grande eccellenza. Non è giusto che chi già provato dalla malattia debba per forza dover andare fuori regione. Perché c'è in ballo anche l'aspetto psicologico di queste malattie che sono davvero devastanti. Storie di sofferenza e di dolore ma anche di speranza e si rivolgono al commissario Cotticelli e alla governatrice Santelli per rivedere una decisione che penalizza tantissime donne. Ho iniziato questo percorso il 12 dicembre con una semplice mammografia e una semplice ecografia che ha diagnosticato insomma, il mio tumore al seno sinistro, poi mi hanno indirizzato dal dottor Mollo nella stessa struttura perché c'è sempre la cosa multidisciplinare e poi lui stesso con una semplice ecografia ha scoperto che c'era anche un tumore alla mammella destra. Poi mi ha fatto la biopsia e da lì insomma si è vinto che c'era davvero il tumore e ho cominciato a fare la chemioterapia a Paola perché loro sono convenzionati con Paola. Dopo 6 mesi di terapia, arrivato il momento che mi dovevo operare, mi ha detto che praticamente non mi poteva operare in quanto c'è questo decreto che vuole dare le unità senologiche a Cosenza, a Reggio e a Catanzaro e le strutture che tra l'altro è convenzionata, non è una struttura privata. E siamo rimaste fuori. Queste donne sono state eseguite negli anni dal dottor Francesco Mollo. Questa è la sala di diagnostica senologica con un mammografo di ultima generazione che permette di fare diagnosi precoci. Nella struttura ancora ecografia, attività interventistica diagnostica, la ricerca del linfonodo sentinella, un percorso che vede insieme l'oncologo, il chirurgo senologo, il chirurgo plastico, lo psicologo. Ma adesso il percorso, dopo il decreto firmato dal commissario Cotticelli, si è interrotto. La situazione che si è venuta a creare, nonostante i miei sforzi per dire alle pazienti operatevi qui, che ci sono le breastiuni, tutti quanti, non solo si sono viste respinte, perché giustamente erano, ma si sono viste anche in liste d'attesa molto infinite. Questi decreti, eseguiti in tale modo, possono solamente aiutare l'immigrazione sanitaria. Allora, Francesco Mollo, questo è quello che dicevi tu tempo fa. Giusto. Come? Non è giusto. Lo chiediamo a Filippelli se è giusto. No, diciamo che questa è la fotografia dell'attuale, questa è la realtà. Mi consta il percorso, a quanto sì. Pare pure è erudita sul percorso. Certo. Sono pazienti. Poi il dato, non so se avete potuto appurare, l'età delle donne, tutte donne giovani. È cambiato anche il modello di malattia, mentre prima il tumore della mammella era un tumore che colpiva le donne anziane, dai 60 anni in poi, dai 70 anni c'era il picco massimo. Oggi purtroppo sono sempre il picco di più. massimo era a 70 anni. A 70 oggi anni. Oggi è sceso e l'età più colpita sono le 45 anni, le 50 anni. Questo è un fatto gravissimo. Che cosa ci deve far capire? Che bisogna andare a incentivare moltissimo su questo discorso. Gli screening oncologici si sono bloccati totalmente per questa crisi del Covid, ma le altre malattie non si fermano, continuano a esserci i tumori, continuano ad esserci gli infarti, però siamo tutti ingessati sotto questa cappa di terrore che adesso questo virus sta creando, che è un'emergenza reale. Per esempio, però, scusi Franco, con questo virus come fanno a curarsi? Cioè, è difficile entrare negli ospedali, è difficile andare dall'ambulatorio medico, cioè, perché non c'è solo il virus, ci sono tante altre patologie che in questo momento sono quasi tutte in stand-by. Sì, è quello che stavo dicendo, c'è tanta patologia grave, gravissima, che continua a esserci. E poi, oltre al danno, la beffa. Ho seguito un po' anche la polemica, a mio parere giusta, che faceva Corbelli per quanto riguarda la solitudine dei pazienti negli ospedali in questo periodo. Mi consta personalmente tantissima gente si è sentita totalmente abbandonata dalla famiglia perché non potevano accedere nei reparti ospedalieri. Questo è stato molto triste
ci sono stati casi veramente umani devastanti, però diciamo le regole erano queste, quindi le regole purtroppo si devono rispettare, però bisogna rimodularle, verificarle. Oggi, ad esempio, se ci facciamo prendere dal panico di questa seconda ondata, non so come andrà a finire questa... A proposito, ma per seguire e gestire meglio questa emergenza ci sono delle riunioni all'interno del sistema sanitario calabrese, cerca di capire. Oggi il Sole 24 Ore fa come un'istantanea dei reparti di malattie, i posti letto per le terapie intensive, e la Calabria è ferma ad una ogni 100.000 abitanti, insomma siamo 49-50 posti disponibili in terapia intensiva. Non è che siamo messi benissimo. No, in Calabria dovevano essere istituiti oltre 140 nuovi posti di ma non sono terapia, ancora partiti. Ma non sono partiti e ahimè non voglio mettere il dito nella piaga, anche questa è un'altra grossa polemica che c'è per un altro decreto commissariale che ha rimodulato i posti letto in un modo un po' discutibile, cioè ha tolto magari dalle malattie infettive, dalle semi-intensive, quindi i posti sono rimasti sempre quelli, senza un reale aumento numerico dei posti. Questo è un altro decreto che è molto contestato e quindi adesso vedremo un po' come va a finire. Però le riunioni ci sono, ieri proprio abbiamo avuto riunioni di task force in regione dove si è discusso un po' di tutta la problematica anche nelle scuole, per i problemi che hanno i pediatri nel certificare poi lo stato di salute dei bambini, cioè sì, veramente problematiche. Domani parleremo problematiche immani da questo punto di vista. Dei bambini, parleremo della pediatria e di come bisogna fronteggiare il virus. Torniamo a bomba, cioè all'argomento principe. Adesso Francesco Mollo, rimanete così in attesa di che cosa? Sì, purtroppo... quello che abbiamo avuto. Allora, noi abbiamo, in qualche modo abbiamo discusso in regione, il dottor Filippelli è qui e quindi possiamo tranquillamente dirlo, abbiamo discusso e abbiamo proposto con anche il dottor Abbonante, attraverso una missiva diretta al commissario Cotticelli. Non so se rimane o non rimane, questo non lo sappiamo, ma comunque... Non lo sappiamo. Allora, comunque, in ogni caso noi abbiamo dato un consiglio tecnico modulato da 3 persone del settore, compreso anche il Marrelli Hospital, al quale abbiamo fatto fronte di come si può gestire in tutta serenità per evitare tutte queste situazioni che possono in qualche modo... Questo accadeva quando? Ci siamo incontrati 15 giorni fa, 2 20 settimane giorni fa. E da prima allora? Della crisi. Prima della crisi. E da allora? E da allora... Lettera morta? Da allora, no, posso rispondere io magari. Mi sa di sì. Dietro sollecitazione appunto nostra, il generale Cotticelli ha chiesto, si è reso disponibile a fare un'integrazione di questo famigerato decreto 100, chiedendo una proposta operativa al Dipartimento della Salute, quindi dal dottor Bevere, il quale sta lavorando proprio a emanare un suo decreto di proposta di modifica di questo. Quindi è possibile che a queste breast unity possano in immediato futuro essere, come dire... Il percorso è questo, il Dipartimento... Agganciate le strutture che lavorano? Il percorso che da seguire sarà questo, il Dipartimento Salute fa una proposta alla struttura commissariale, perché purtroppo tutto il potere gestionale la cassa è lì. Il commissario si è reso disponibilissimo ad accettare questa proposta, che però a sua volta dovrà poi proporre al Ministero, al tavolo Adduce, a tutti coloro che seguono con la lente di ingrandimento ciò che succede in Calabria. Se poi il Ministero sarà d'accordo su questa proposta tecnica,
penso che possiamo dare una buona notizia alle donne, che questo decreto può essere rivisto, modulato per quelle che sono le esigenze delle donne calabresi. Quindi, Che poi si inserisce in un percorso diagnostico, terapeutico, assistenziale che è poi la linea guida per il trattamento del tumore al seno. Non è che si va a istituzionalizzare avendo una rete oncologica ben centralizzata, almeno per quanto riguarda la provincia di Cosenza, dove saranno dei tavoli di riunioni, dove ci saranno discussioni istituzionalizzate. Cioè, per far capire a chi ci ascolta, mentre prima c'era il dottor Mollo o il dottor Abbonante o tanti altri medici che ci chiamavano, me la vedete la paziente, me la seguite voi, oggi questo deve essere un percorso scritto. In questa proposta ci deve essere un'integrazione fra i colleghi che operano presso le strutture private convenzionate, accreditate, e il sistema pubblico, in modo da fare dei percorsi diagnostico-terapeutici comuni. E questo, diciamo, è un po' un modello gestionale nuovo che potrebbe dar mano. Non esistirà più il paziente mio, il paziente tu, ma esiste il paziente che viene ad essere inserito in questo contesto di e la struttura privata, sinergico, no, tra professionisti. La struttura privata convenzionata non deruba nessuno, ma aiuta a diminuire la immigrazione sanitaria. Facciamo un esempio per far capire ai nostri telespettatori. Per esempio, la ragazza che si è andata a operare a Roma non se l'è andata a operare a Roma. Cioè, voi d'accordo per esempio con la struttura di Filippelli a Paolo, dice aspetta, scusa, io l'ho seguita, viene a operarsi magari da te, oppure viceversa, no? Sì, però tra me e il dottore Filippelli, cioè tra me, posso dire io, no? Certo. Tra me e il dottore Filippelli è nata un'associazione di volontariato per gestire bene una donna con un problema al seno, e quindi è un continuo di lavoro tra chirurgico, oncologico, diagnostico, eccetera, eccetera. E questo invece non deve essere più basato sulla nostra intesa, ma deve essere un percorso scritto. È quello che abbiamo fatto comunque. Quindi praticamente si riscrivono le regole. Sì. E quindi non esiste praticamente questa struttura centralizzata che egemonizza questo tipo di rapporto, il problema è che devono ma più strutture che possono collaborare. Si parte da dove? Si parte dagli screening, ecco. Si parte dalla diagnostica. Quindi nel momento in cui la diagnostica individua un problema, a quel punto poi entra in un percorso dove si fa fronte alla multidisciplinarità. È facile, non è difficile. Il problema che si dovrebbe capire è che in queste strutture private non operano persone che non hanno competenza o non hanno i numeri. Perché io potevo capire, dice facciamo 3 interventi sul seno all'anno, 4 come se ne facevano prima in giro, ma quando una struttura come la nostra eroga un numero di interventi che quasi equipara a quello ospedaliero, se non oltre, allora uno si dovrebbe fare una domanda, si dovrebbe porre dei quesiti affinché congruamente si arrivi a un obiettivo, che è quello che per noi la soddisfazione è quella di riuscire a curarla qui, e per la Regione è quella di stopparla e dire guarda che qua ti puoi curare benissimamente, non c'è bisogno che vai fuori. Ci sarà anche un risparmio notevole dal punto di vista economico, no? Economico, certo. Perché tu vai a incanalare, no, le risorse in un percorso unico, non in più percorsi. Ma i nostri pazienti privati, sempre tra virgolette perché poi sono sempre convenzionati, i nostri pazienti non sono pazienti che noi togliamo all'ospedale o togliamo a Catanzaro o a Reggio Calabria. Sono pazienti che in qualche modo, vuoi per la libera cura, vuoi per la libera scelta, potevano andare oltre, ma magari hanno trovato un posto dove potersi gestire anche qui in un certo modo. Cioè fidelizzato poi il rapporto, no? C'è da dire che appunto la scelta del medico da parte di un paziente è un fatto assolutamente libero e basato sul rapporto di fiducia che ha verso il professionista. Se un medico, un professionista ha una grande capacità di attrazione di pazienti, questo deve essere riconosciuto.
E allora si evitano tanti screzi che ci possono essere da questo punto di vista. Insomma, tradotto in soldoni, non ci sono medici di serie A e serie B, non ci sono strutture di serie A e di serie B, ma la malattia, questa brutta malattia, richiede specificatamente un coinvolgimento di più esperienze. In oncologia questo è assolutamente... Perché da più esperienze si può arrivare a risolvere molti problemi. Chi fa da solo in questo campo, secondo me, non... Statisticamente in Calabria noi abbiamo molte malattie della mammella che vengono diagnosticate un po' in ritardo, quindi paradossalmente abbiamo fatto molte terapie riduttive prima di operarle, e questo ci ha tratto vantaggio e abbiamo aumentato quella che è la nostra cultura sulla materia, no? Gli ultimi congressi che si faranno all'ANIC sono tutti versati sulla terapia neoadjuvante, quindi noi ci troviamo già, perché purtroppo, quindi aumentare le diagnostiche di primo livello, i centri di senologia radiologici, aumentare i radiologi, per esempio, io non so se stavamo discutendo prima, noi abbiamo Cetraro che fa, Cetraro anche a Cosenza all'ASL, fanno le biopsie mammografiche guidate, perché ci sono diversi tipi, su alcuni tipi di tumori in fase iniziale che si esprimono con delle calcificazioni, così vengono dette, ma un paziente che ha delle calcificazioni e va in ospedale, dove la fa la mammobiopsia? Il mammoton bioptico? Allora, cominciamo a dire, è vero che facciamo le unità di senologia, ma cominciamo a vedere quali sono i percorsi e cercare di soddisfarli. Paradossalmente, questa situazione che si è venuta a creare, che adesso state cercando di sanare attraverso un percorso condiviso, negli anni ha sviluppato una sorta di competitività, tra virgolette, tra accreditato e pubblico, che ha fatto crescere professionalità. Quindi oggi questa opportunità va giocata in ambito regionale, in tutte le sue componenti. Ma la politica proprio rispondendo a quello che diceva Francesco Mollo prima. La politica dovrebbe fare due conti di statistica, dovrebbe dire come mai Villa del Sole e la Madonnina collaborano solo con Paola e Cosenza, i pazienti, e c'è un certo numero, perché noi abbiamo fatto i calcoli insieme, quindi sono numeri abbastanza importanti, non sono numeri diciamo bassi. Questo è un aiuto, ecco, non deve essere un rubare, no. È un aiuto e quindi è facile gestire, eccetera, eccetera. In medicina si aggiunge, non si toglie. Siamo proprio in chiusura, Filippelli. Fiducioso in questo percorso? Si porta a termine? Si centrerà l'obiettivo? Ma il problema quello che stiamo vivendo ultimamente, di questa un po' irrequietezza a livello di sanità calabrese, vedi, di ufficio del commissario, le dichiarazioni del commissario, non si capisce dove andremo a parare, se resterà lui, se sarà nominato un nuovo commissario, se i poteri della sanità saranno dati alla Presidente Santelli, ancora non si può capire. È ovvio che in questo stato di precarietà fare proiezioni diventa difficile. Da professionista del sistema pubblico ovviamente mi auguro che finalmente si riesca a trovare un po' di pace, fra virgolette, un po' di sedersi, cercare di razionalizzare tutto quello che si ha, cercare di implementare quello che si può implementare e dare risposte di una società civile a queste persone che, oltre alla malattia, devono vivere un disagio psicologico devastante che le porta spesso ad andare lontano da casa e andare in posti dove veramente la maggior parte delle persone viene calcolata meno di un numero, questo è veramente triste. Umanizzare la sanità, cioè questa è la grande sfida che dobbiamo... Questo nuovo umanesimo è il mio cavallo di battaglia da sempre. Mi sono speso sempre in questi anni in tal senso, vorrei continuare a farlo
e speriamo che appunto dopo questa fase di crisi un po' che non si capisce, di fibrillazione, che del esatto. resto non è una novità per la sanità calabrese. Appunto, però siamo arrivati a un livello tale che bisogna assolutamente mettere mano su questo argomento. Molto come dire, fiducioso in questo. Io mi auguro che si dia più ascolto alle persone tecniche, così come lo è il dottore Filippelli, e a chi è nel settore. E meno alla parte politica. E meno alla parte politica. Che magari ragiona su piccoli orticelli di consenso. Però dovrebbe un attimino vedere prima di decidere e almeno consultarsi, prima di effettuare un Forse dovrebbe ragionare oltre il proprio orticello del consenso. Se no c'è da pensare, perché se la politica facesse l'oncologo come il dottor Filippelli, i pazienti non so se arriverebbero a dopodomani. Vabbè, questo è... Purtroppo c'è da dire anche questa cosa. Adesso siamo in chiusura, guardate come si proteggono i medici, proprio perché deve essere un messaggio che deve arrivare ai nostri telespettatori. Siete arrivati in studio tutte e due con le mascherine, ecco, certo. Sono con le mascherine, le potete indossare perché adesso abbiamo finito, che è un passaggio, voglio dire, fondamentale per proteggersi. Assolutamente sì, mascherine e distanziamento quando possibile. Qui siamo distanziati nello studio. Sì, no, se vedete il nostro distanziamento è preciso da questo punto di vista. Io vedo voi, tra me e voi c'è una distanza di 5-6 metri, insomma. E tra noi di 2 metri. Tra voi due di 2 metri, quindi siamo perfettamente in linea. Grazie per essere stati con noi, grazie a Gianfranco Filippelli, grazie a Francesco Mollo. La speranza è che anche questa trasmissione vada ad inserirsi nel novero delle opportunità da vagliare, perché si deve giungere in Calabria ad un ragionamento complessivo. Non esiste il bianco e il nero, ma esiste una necessità che è quella di unire, di far squadra, di fare gruppo, sinergia, perché solo così si può restituire al cittadino calabrese una sanità migliore, e noi ne abbiamo bisogno, perché in questi anni ne abbiamo vissute di tutti i colori. Chissà, la volta buona in un campo molto molto delicato e molto doloroso come quella dell'oncologia, ma anche in altri settori della medicina si vivono situazioni un po' ambigue, che sono figlie forse di una visione della politica che non ci appartiene più, che non ci piace più, quella dell'orticello, quello del bacino d'utenza elettorale. Non è così che si ragiona più, bisogna ragionare in termini complessivi. La regione è un territorio un tutt'uno, un tutto insieme, e come tale va governato, e vanno inseriti gli elementi che vadano bene a Reggio Calabria, a Catanzaro, a Cosenza, a Crotone, a Vibo, e non se detiene il potere X allora viene privilegiato il territorio Y. Non è più così che si fa la politica. Solo così, scusate se ripeto, si può avere davvero contezza della differenza di chi governa tra chi sa fare le cose e chi invece è un improvvisato. Arrivederci, a domani.